A strapiombo sul mare e vicinissima ai monti, celebre nel mondo per la meravigliosa costa e la rigogliosa vegetazione, è la Liguria. Terra di origini antichissime, conserva nelle fiabesche grotte di Toirano, lungo la riviera di Ponente, reperti del Paleolitico. La posizione strategica l'ha resa meta delle antiche rotte di Fenici, Greci e Romani. In epoca recente, la Liguria è stata dimora di grandi poeti come Byron e Shelley, che perse la vita nel Golfo di La Spezia, oggi noto come Golfo dei Poeti. Porto Venere, delizioso borgo di case dai colori accesi, dominato dal castello genovese del Cinquecento. La chiesa di San Pietro, ricostruita nel Duecento. La Spezia, con i suoi meravigliosi giardini. Portofino, l'antico Portus Delfini, ricordato da Plinio, unisce al fascino del Borgo Millenario la fama di salotto del Jet Set internazionale. Eleganti centri balneari. Rapallo, Santa Margherita, Camogli, Alassio, solo per citarne alcuni. Le Cinque Terre, una natura generosa ed incontaminata. Borghi antichi, nascosti tra vigneti ed agrumeti a picco sul mare. Monte Rosso, Ternazza, Corniglia, Stupefacenti paesaggi e itinerari romantici come la Passeggiata dell'Amore, che collega Manarola a Rio Maggiore. San Reno, sede dell'omonimo festival della canzone, è famosa per la floricultura. Ventimiglia, tra la Liguria e la Provenza. I giardini botanici di Empori, che in un ambiente incontaminato e in un paesaggio unico, custodiscono rare piante esotiche. Sabuna, Con l'imponente fortezza del Pria Mar, in cui fu rinchioso Giuseppe Mazzini. Imperia, nata nel 1923 dall'unione dei comuni di Oneglia e Porto Maurizio. Genova, capoluogo della Liguria. Una città regale, addossata ad una collina alpestre, superba per uomini e per mura, il cui solo aspetto la indica Signora del Mare. Così la definiva Francesco Petrarca. La duplice natura della Liguria, fra i monti e il mare, si ritrova nella cucina a base di pesce e ricette contadine. Celebre in tutto il mondo il pesto. I batolli di uscio, pasta a base di castagne conditi con pesto e rapa bianca. Il pregiato olio di oliva. I dolci tipici. E i vini. La Liguria. Una terra dove il forte contatto con la natura è ancora in grado di offrire sensazioni uniche, tra sole, mare e poesia. La Liguria. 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 Grazie a tutti.